That's what keeps us Questo going, is being pezzo honest lo about where dedichiamo you are. sempre There's no use a in Enrico, staying a nessun 18 altro, years old and perché è il suo assolo preferito. I'm E cheating lui, myself. per ringraziarci, ci offre un'ombra Just to e evolve as a noi la person. condividiamo. A sinistra hai tutti i panini con i nomi del rock and roll e tu te li puoi mangiare anche tutti, i tramezzini, le piadine, le pizzette, ma soprattutto i panini con i nomi del rock and roll. Mentre dietro trovi tutti i vini, hai il Glera, il Merlot, il Cabernet, il Rabuseo. E Vincenzo e Enrico sono davvero due osti fenomenali. Per noi l'Italia è Kevin. Le trippe che abbiamo mangiato là sono le più buone di tutta Europa. Ho conosciuto Henry e Vince la sera della reunion di Londra. E dopo il concerto siamo andati a berci qualche birra al pub. Loro ci hanno spiegato delle loro iniziative su Kevin. Ci hanno invitato ad andarli a trovare. Io e Jimmy eravamo un po' scettici a tornare in Italia dopo le polemiche del concerto di Milano. Comunque ci hanno convinto e siamo andati a trovarli. Proprio lì abbiamo mangiato e bevuto del vino e parmigiane eccezionali. Vincenzo e Enrico hanno davvero l'energia di due rockstar. Dall'ultima festa cowboy che hanno fatto, io devo dire la verità, non mi sono mai più cambiato. Com'è nato il nome The Doors? L'altro pomeriggio stavo facendo un sogno. Che sogno? E stavo camminando su una strada e su un certo punto vedo un bar, c'è scritto Kevin. Entro e sulla sinistra c'erano dei sandwich e sopra uno di questi sandwich c'era un cartello gigante con scritto The Doors. Abbiamo riscritto l'EDB una sera a Treviso, da Kevin. Siamo entrati in questa osteria e ci hanno chiesto di suonare. Abbiamo suonato tutta la sera. Poi Vincenzo ci ha offerto del musetto. Gli ho detto, tu meriti una canzone. Ci ha offerto 2 vassoi e lì abbiamo riscritto l'EDB. Le trippe e al brevetto e non te dico che buon sei il musetto. La parmigiana te manda in drischina con l'orloso proprio una mina. John e George sarebbero orgogliosi di questo nuovo remix, ma soprattutto sarebbero orgogliosi di Kevin.